Quinta corsa, una prova per 4 anni, 9 vincitori di 5.000 euro in carriera. 1-2 l'MTT Marco Stefani, 2 Dollaro Light Maurizio Visco, 3 Dio Maiuta Tar Salvatore Valentino, 4 Dinatà Adrian Gioni, 5 Duchessa La Torre Marco Basile, 6 Droisen AS Francesco Tufano in seconda fila, 7 Dalida Ban Nicola Salacone, 8 Diogene Roberto Faticoni, 9 Dio che bel Roberto Vecchione, 10 Damian AS Davide Cangiano, 11 Dora Pan VP dell'Annunziata. Macchina che accelera. Gran lotta per il comando, sbaglia Dio Maiuta Tar, al comando ci va Dinatà che prende la testa nei confronti di Dollaro Light, di fuori rimane Duchessa La Torre allo steccato, Duel MTT, poi ancora Dora Pan che precede Diogene, quindi Droisen AS, 14-1 il lancio di Dinatà, che ha preso la testa con decisione, guadagna un paio di lunghezze su Dollaro Light che è in seconda, poi rimane terzo Duel MTT, avanti a Duchessa La Torre, Dora Pan, Diogene, mentre Droisen S si mette alla corda lasciando la risalita al solo Dio che bel. Gruppo allungatissimo, dopo 600 metri di corsa percorsi in 44,4. Ritmo che sembrerebbe quasi proibitivo per la testa. Dinatà è in vantaggio, sempre seguito da Dollaro Light, poi Duel MTT, quindi Duchessa La Torre, muove al largo Dora Pan in anticipo su Dio che bel, 59,6 per i primi 800 metri di corsa, sposta anche dalla seconda posizione Dollaro Light che previene Duel MTT, il quale a sua volta si muove in anticipo su Dora Pan. Il primo chilometro di Dinatà se ne va in 1,15, ha sempre un paio di lunghezze nei confronti di Dollaro Light che non riesce a progredire, viene avanti con più decisione, invece Duel MTT si lancia in mezzo alla pista Dio che bel, che però sbaglia nel tentativo di andare a prendere i primi. La retta di line 15-2, 1.32 3/4 miglio, sbaglia anche Duel MTT e così rimane solo in vantaggio Dinatà, inseguito da Dora Pan, poi Duchessa La Torre che si lancia in mezzo alla pista, Dinatà in vantaggio a 200 metri dalla conclusione. Problemi anche per Duchessa La Torre, così Dinatà in vantaggio nei confronti di tutti gli altri che però sono molto lontani. Dinatà che a 50 metri dalla conclusione ha corsa vinta. Dinatà che a gran sorpresa vince nei confronti di Damian AS che fa il secondo nei confronti di Dora Pan. 1.16,6, 32,3 ad arrivare il successo per Dinatà in percorso di testa Adrian Gioni e Giuseppe Rizzo. La figlia di Nadal di Jesolo in percorso di testa porta a casa il successo, l'esultanza sul palo di Adrian Gioni, nonostante l'arrivo lento. Dinatà tiene a distanza tutti che si sono mano a mano eliminati in errore e quindi Dinatà porta a casa la vittoria.